TTG è un'opportunità per raccontare il territorio e rappresenta un networking per le imprese della filiera turistica dove possono confrontarsi le esperienze che possono essere utili per la ripresa e il rilancio del comparto turistico. In questo contesto non poteva mancare il Veneto. La fiera, alla sua 59esima edizione, è dedicata agli operatori internazionali ed è stata inaugurata ieri. Caner, assessore al turismo della Regione Veneto, ha affermato che prima partecipando al BAI Veneto e ora con il TTG di Rimini la Regione vuole sfruttare ogni occasione utile per valorizzare e promuovere l'industria turistica regionale e diffondere la cultura veneta dell'ospitalità. I dati confermano che presto si toccheranno nuovamente i traguardi toccati prima della pandemia. Il giorno prima, nell'ambito del corso dell'Hospitality Day organizzato da Teamwork, si è svolta la premiazione dell'11ª edizione degli Hospitality Social Awards, un'iniziativa a premi, la prima nel suo genere, dedicata alle eccellenze del social media marketing nel turismo e nell'ospitalità. Un ottimo risultato per due strutture ricettive venete, Camping Marina di Venezia nell'extra alberghiero e Union Lido di Cavallino Treporti nel ricettivo alberghiero, distinguendosi tra numerosi concorrenti. Sono successi che rappresentano la filosofia e la capacità imprenditoriale degli operatori veneti, sempre attenti all'innovazione, alle nuove tendenze e a un mercato in continua evoluzione come quello del turismo, ha concluso Caner.